No no no, vittogli io, ho riuscito a tutti i numeri Ho fatto riuscire a tutti i numeri e alla fine la vinta a lui Perché poi li la bevono, sai come quando vinta una birra? Si riapprono tutti il bicchiere fino all'orlo, sottinano a bersarla e la prendono Se la calono tutta Andiamo a provare La ballerò Comunque la birra è una birra d'altezza Si beve bene, non dà fastidio leggere gli spartieri Facciamo una carcita sponsorizzata dalla birra Poi le mani dentro Ma che non vedono loro Noi vediamo un po' di fruggetti Ci pagano Si è diventato di birra A questo punto facciamo le sponsorizzare dalla del Scrone E dal Lemitz Ma quindi quando si va al tournée all'estero non si può bere altre birra? Deve bere per fortemente Ragazzi bevevi Ma poi in mezzo con la birra E lo sponsor si deve La camminata di birra La camminata di birra Ma poi devi dimostrare che tu suoni alla grande perché bevi giure E' un problema Però secondo me si può trovare un accordo per il quale ci portiamo le bottiglie nuote Le riempiamo dentro di quello che cazzo vuoi Guarda sul bacco per vedere Lo fai a dire Guarda Subito il gelato Pocchiante le ti evito Ma che beccanza viene lì Lì Che porta lo spirino Sono riuscito Siccome avevo delle robe bianche Mi stavano troppo sul cazzo Sono diventate colorate L'ho messo insieme a un asciugamano fucsia Invece ho fatto 3 mutande e calzini 40 gradi No Bastato farle a freddo Questo asciugamano è veramente proprio una cosa colore Cioè tipo ti asciughi e diventi fucsia Allora ho detto vabbè lo metto insieme a quelli Ho fatto una cosa così Le mutande sono bellissime C'è un colore incredibile Proprio bello Sgargiato Fresco Di la mano da qua Sì sì Vabbè c'è le mutande del fucsia Sono salti la mattina Sono salti Prima guarda È molto freak out Le mutande Molto zappa Molto Sotto sfocco Un bicchierino Guarda che valido La roba bianca è un cazzo Qua la metti insieme a qualcosa